Siamo qui con Gianfrancesco Lanzotti, regista del film Dalla vita in poi, che abbiamo appena visto in maniera leggera il tema appunto dell'handicap e il tema della realtà delle carceri. Intanto è quello che secondo me deve fare la commedia, cioè la commedia deve raccontare la realtà anche cruda, non è che se si fa commedia si raccontano storielle. Ho deciso di raccontare due personaggi, uno malato e uno carcerato, e però nelle loro vite c'è questa tara che in teoria gli toglie futuro, o insomma glielo limita, e loro invece riescono, come è costretto a fare chi deve crearsele le cose perché non gli vengono regalate, e loro si ingegnano per crearlo questo futuro, per cui insomma mi piaceva molto questa forte personalità e forte emotività che viene da questi due personaggi. Non c'è pietà, come hai visto nel film, non si piange, non si denuncia, non è un film di denuncia, sono due temi, la malattia e la detenzione, che affrontati direttamente avrebbero fatto un altro tipo di film, mentre io, ripeto, sono due cornici. Ovviamente sono due cornici talmente prepotenti che non ci sono sempre, anche se poco ne parlano loro, no? Tendono a non parlarne i due personaggi, né del problema dell'uno né del problema dell'altro. Anzi, se posso interromperti, quando se ne accenna, all'inizio quando lei va a trovarlo in carcere, tutte e due rifiutano assolutamente l'essere vittime di atteggiamenti pietosi, come lei dice, come la ragazza, come la protagonista dice quando parla con il direttore del carcere. Io non voglio fare pena, assolutamente, così come dice lui. No, lui addirittura, il direttore del carcere, dice: lei comportandosi così offende la categoria degli handicappati, e lei dice che si offenda, tanto lei vuole ottenere il suo obiettivo e non vuole sentire parlare di associazioni, non vuole sentire parlare di tutto ciò che sa di assistenza, e credo che sia molto moderno questo approccio al problema, credo che sia proprio generazionale, cioè lui è uno che ha ucciso e che dichiara di aver ucciso durante il suo processo, quindi è uno che si fa del male, perché chiunque avrebbe detto ma no, sono io, poi vedete voi, invece lui ha dichiarato di averlo fatto, quindi sono due che non si sottraggono alla realtà, ma se la aggiustano, se la ricompongono con un sistema di valori loro, visto personale, visto che il sistema di valori condiviso in qualche maniera li escluderebbe, perché siamo in una civiltà dinamica, no? Se lei non può camminare, se lei non può esibire una camminata sexy, in teoria non è una donna sexy, invece lo è moltissimo, e siccome esiste una vera Katia, a cui io mi sono ispirato, che è una donna talmente attraente che tu ti dimentichi, cioè una tale personalità, ti dimentichi assolutamente che non cammina, diventa un dato marginale. Ecco, volevo arrivare a rendere questa situazione. Come hai accennato, quindi il film prende spunto da una storia vera. Come hai saputo di questa storia? Conosci i protagonisti o cosa ti ha spinto appunto a prenderla come spunto del tuo film? Sì, per conoscenza diretta naturalmente, anche se poi c'è un confine fra realtà, verità e invenzione o aggiustamento della realtà che c'è da subito, nel senso che la vera Katia mi ha raccontato la sua storia, poi me l'ha riraccontata, poi me l'ha raccontata anche una terza volta, e ogni volta c'erano delle modifiche. Allora io ho detto: se la modifica lei che l'ha vissuta, figurati se non la posso modificare io che la racconto, quindi l'ho a mia volta reinterpretata e cambiata. Soprattutto lui, ma anche lei, sono più laconici, le cose vere le dicono, il lirismo viene fuori in scrittura, poi nella vita invece c'è un altro livello di comunicazione, no? Che diventa fisico, diventa di sguardo, diventa di intenzione, di pausa. Questo è quello che secondo me facciamo poi più o meno tutti, perché
perché magari tu raggiungi attraverso un SMS, attraverso una mail, raggiungi un livello di sinteticità ma anche di sincerità. Io un sacco di cose guardando in faccia a una persona magari ho pudore a dirle, no? E invece via mail le dico, perché allora penso che questo lo facciano un po' tutti. Ancora una volta questo nascondersi forse dietro un mezzo, dietro uno specchio, dietro una lettera. Ma io, guarda, io nella mia vita ho avuto difficoltà a dire ti amo a persone che amavo, perché mi sembrava che diventasse quasi un manierismo. Allora, grazie mille per questa intervista. Grazie a voi.